fratelli a un tempo stesso amore e morte incenerò la sorte cose qua giù si belle altre il mondo non ha non ha le stelle nasce dall'uno il bene nasce il piacer maggiore che per lo mar dell'essere si trova l'altra ogni gran dolore ogni gran male annulla bellissima fanciulla dolce a veder non quale la dipinge la codarda gente gode il fanciullo amore accompagnar sovente e sorvolano insieme la vita mortale primi conforti d'ogni saggio core né cor fu mai più saggio che percosso d'amor né mai più forte sprezzò l'infausta vita né per altro signore come per questo a perigliar fu pronto come tu porge a ita amor nasce il coraggio o si ridesta e sapiente in opre non in pensiero in van siccome suole divien l'umana parole quando novellamente nasce nel cor profondo un amoroso affetto languido e stanco insieme con esso in petto un desiderio di morir si sente come non so ma tale d'amor vero e possente è il primo effetto forse gli occhi spaura lor questo deserto a sé la terra forse il mortale inabitabil fatta vede o mai senza quella nuova sola infinita felicità che il suo pensier figura ma per cagion di lei grave procella presentando in suo cor brama quiete brama raccorsi in porto dinnanzi al fier disio che già rughiando intorno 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 scura poi quando tutto avvolge la formidabil possa e fulmina nel cor l'invitta cura quante volte implorata con desiderio intenso morte sei tu dall'affannoso amante quante la sera e quante abbandonando all'alba il corpo stanco se beato chiamò sin di giammai non rilevasse il fianco ne tornasse a veder l'amara luce e spesso al suono della funebre squilla al canto che conduce la gente morta al sempiterno oblio con più sospiri ardenti dal limo petto invidiò colui che tra gli spenti ad abitarsi sengiva fin la negletta plebe l'uom della villa ignaro d'ogni virtù che da saper deriva fin la donzella timidetta e schiva che già di morte al nome senti rizzarle chiome osa la tomba alle funere e bende fermar lo sguardo di costanza pieno osa ferro e veleno meditar lungamente e nell'indottamente la gentilezza del morir comprende tanto alla morte inclina d'amor la disciplina anco sovente a tal venuto il gran travaglio interno che sostenerno il può forza mortale o cede il corpo frale ai terribili moti e in questa forma bel fraterno poter morte prevale o così sprona amor la nel profondo che da se stessi il villanello ignaro la tenera donzella con la man violenta pongon le membra giovanili in terra ride ai loro casi il mondo a cui pace e vecchiezza il ciel consenta ai fervidi ai felici agli animosi ingegni l'uno o l'altro di voi conceda il fato dolci signori amici all'umana famiglia al cui poter nessun poter somiglia nell'immenso universo e non s'avanza se non quella del fato altra possanza e tu cui già dal cominciar degli anni sempre onorata invoco bella morte pietosa tu sola al mondo dei terreni affanni se celebrata mai fosti da me sal tuo divino stato l'onte del volgo ingrato a ricompensar tentai non tardar più tinchina a disusati prieghi chiudi alla luce o mai quest'occhi tristi o dell'età reina me certo troverai qualsi sia l'ora che le tue penne al mio pregar dispieghi erta la fronte armato e renitente al fato l'amante flagellando si colora nel mio sangue innocente non ricolmar di lode non benedir comusa per antica viltà l'umana gente ogni speranza vana onde consola seco i fanciulli il mondo ogni conforto stolto gettar da me non l'altro in alcun tempo sperar se non te sola solo aspettar sereno quel di chi oppieghi addormentato il volto nel tuo virgineo seno